SIGLA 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 Ma perché tu vuoi un figlio con me? Ti rendi conto che con me è tutto più difficile? SIGLA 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 Andrei goкол in si I A A A B io sono veramente in Spagna e inoltre mi trovano un sacco di soldi e ora mi sono anche finita noi saremo bravi abbiamo già smesso di fumare smetteremo anche di bere io voglio un figlio con te voglio una famiglia con te perché sei tu ma dove stiamo andando? e fidati ci pensi che potrebbe essere uno di questi? non sarebbe mica male eh? chissà come viene fuori i capelli, la bocca, gli occhi il colore della pelle